Il 25 aprile è la festa di tutti e ognuno di noi può dare un contributo rilevante attraverso il ricordo. Infatti spetta proprio agli adulti il compito di custodire la memoria e di trasmetterla alle generazioni future attraverso l'insegnamento di tutti quei valori che ci rendono un popolo libero. È doveroso ricordare in questo giorno tutti quelli che hanno lottato e che hanno dato la vita per la liberazione e tra questi troviamo anche ragazze e ragazzi giovanissimi guidati da un suo ideale, la libertà. E siamo proprio noi giovani la generazione che più ha beneficiato delle libertà conquistate. Infatti abbiamo l'obbligo di custodirle, di essere sostenitori attivi della memoria senza mai rimuovere il segnalibro da quelle pagine buie della nostra storia affinché non si ripeta mai niente del genere. Un paese senza memoria è un paese senza futuro. Buon 25 aprile a tutti. Oggi è la festa della libertà, della liberazione dell'Italia dal dominio nazifascista. Il 25 aprile festeggiamo questo, la liberazione di una nazione bellissima come in Italia. Il nostro pensiero vuole arrivare diritto ai bambini perché loro saranno i custodi di tutto ciò che è successo, i custodi della storia. Allora bambini voi sapete cosa è successo, avete studiato, avete letto, continuate a leggere se avete dei dubbi e poi fatevi custodi della memoria. Fate in modo che tutti sappiano che dei giovani si sono sacrificati per difendere l'Italia fino al raggiungimento della liberazione da una dominazione, la liberazione da una dittatura fascista, dura, razzista, estremamente violenta. Una dittatura che ha negato i diritti a una gran parte di cittadini. Quindi oggi se voi siete liberi, se oggi voi avete tutti i diritti garantiti, è perché qualcuno prima ha lottato per voi. E allora a voi il compito di trasferire queste informazioni, di portare nel domani la bellezza di quanto hanno fatto i vostri nonni e i vostri bisnonni. Viva il 25 aprile. Viva l'Italia libera. Partigiano portami via che mi sento di morire. E se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 ciao. Se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellir e seppellire la sua montagna. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 ciao. E seppellire la sua montagna sotto l'ombra di un bel fior. E le genti che passeranno, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E le genti che passeranno, mi diranno che bel fior. E questo è il fiore del partigiano, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E questo è il fiore nel partigiano, morto per la libertà. Una mattina mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 ciao. Una mattina mi sono alzato, io ho trovato di vaso. Oh patigiano, portami via, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 patigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 ciao. E se muoio da partigiano, tu mi devi sempre lì, e sempre lì, la sua montagna, bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 si sperimenti, la sua montagna, sotto l'ombra di un bel cuore. Grazie. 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 Grazie.